Allora I signori fai finta di niente E lei prende a due mani Ciao Claudio! Ciao Daniele! Tu Buonasera signora Stai cercando di Tu hai idea di mimetizzare Tu hai idea di mimetizzare Ciao Claudio! Ciao! Ciao Claudio! Ciao! Ti amami! Com'è io? C'è il tuo marito? Ti amami! Ti amami! Tu fai finta di niente al tuo distinto Segui la signora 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 Signora